della serie solo io da Toman potete prenderlo. Allora prima di tutto Black Nylon è, diciamo, il tipo di corde tipicamente hawaiane che mi pare usa Kamaka pure, quindi sicuramente non un tipo di corde adatte a chi fa pop, chi vuole un suono brillante, chi vuole un gran suono, però molto adatto a chi vuole un classico suono e un suono molto dolce. Allora, sto usando questo che mi è caduto, che è del Mai Mai, vi dico anche. Per parentesi, lo faccio sempre vedere perché non mi ha nessuno risposto. Come me lo spieghi, signor Mai Mai, questa differenza di profondità? Non me la spieghi. Vabbè, a parte ciò, è un tenore, dovrebbe, quando l'ho visto mi sembrava un concert, sembra un super concert, corpo da concert, sembra però, è proprio il fatto che fine. Prima cosa che ho notato, si calma, non ha quella... flessibilità, cedevolezza delle corde in nylon che ci vuole una vita e dopo 2 minuti già calano di mezzo tono, ok? Cosa caratteristica di queste corde e non di altre corde che c'ha il do affilato avvolto praticamente metallo, c'ha questo filo di metallo intorno, sono corde avvolte che di solito non c'è. Quindi faccio sentire. Di solito ha un suono più forte. Lovely hula hand, gracefully as the birds in motion. Gliding by the gulls of the ocean, lovely hula hand, goody banani. Lovely hula hand, telling on the rains in the valley. Soft caresses of your lovely hand, you lovely hula hand, every little move expresses so that I understand all the tender meaning. All you hula hand, think I let you say aloha. Tanto per sentire la differenza, questo è clear nylon, cioè nylon trasparente, lovely again, gracefully as the birds in motion. Quindi quello che proprio caratterizza queste corde è il fatto di avere questo do avvolto. Cambia completamente tutto. Sentite. Sarebbe bello avere il sol basso. Forse lo metterò più tardi. E questo. Thank you.
I wanna go back to Liberty. Suonano diversi, se ne avete più di uno di tenore, questa è un'opzione. Certo, non avete... più smorzati. Però forse sentiamo. I wanna go back to my little grass shack in Calacaluca, why? I wanna go back to my little grass shack in Calacaluca, why? I wanna go back to my little grass shack in Calacaluca, why? Per me, per questo tipo di musica va benissimo. Ever fresh my memory. Wicked, they taught me on a beach, a walkie-talkie.
fast as you can see. So after all, doesn't matter. You should stutter one word or two. I want to learn to speak Hawaiian, 'cause I'm popular, simply crazy. Over you. Scusate se canto, suono, però voglio farvi sentire la differenza. I want to learn to speak Hawaiian, you can say the sweet things. Però se facessi una cosa già molto più moderna, a parte questo che c'è il sol basso, quindi. When you wish upon a star, makes no difference who you are. Anything your heart desires will come to you. When you wish upon a star, makes no difference who you are. Questa sta studiando, faccio solo la prima riga. When you down and trouble and you need some love you care, and nothing's coming right. Forse suona meglio con questo. When you down and trouble and you need some love. Chiaro che questo strumento. Goodbye Joe, me gonna go for me a mile. Me gonna go for the bureau. Goodbye. Goodbye Joe. Sì, ma sei stonato nel frattempo. Sarà stato pure stonato un po' prima, però. Scusate. Goodbye, Joe. Forse dipende dal ukulele, non dalle corde, non c'è più che altro che l'ukulele. Hey Jude, to make it bad, a sad song, make it better. Remember to let it into your heart, and then you can start to make it better. Ecco, con queste corde nuove magari non trascurerò questo strumento che ho sempre trascurato perché è cascato, ha preso da... quindi qui è proprio spaccato. Quindi giudizio su AJ53T. Non lo so. Secondo me non è per i più. Ha questa caratteristica di avere il do affilato.
saprei provarla anche su un altro ukulele, però. When a man an empty kettle should be on his metal, and yet turn to a fall just because I'm presuming that could be kind of human. If I only had a heart, I'd be tender, I'd be gentle, and awfully sentimental regarding love and heart. I'd be friends with the sparrows and avoid the shoot arrows. If I only had a heart, picture me a balcony. Above a voice sings low, where I heard thou, Romeo. I hear a beat, how sweet, just reduce your emotion. Jealousy and emotion really fill the pot. You could stay young and cheaper and lucky with a zipper if you only had a heart. No, non è male. L'opzione sarebbe prendere un sol basso e avere tutte e due filate per avere un suono molto caratteristico sul tenore. Magari lo metterei con un tenore non così. Questo mi ha, quanto mi ha roduto il culo quando mi è arrivato. Me l'ha ordinato una persona, non l'ho ordinato io. Porca troia. Cioè ragazzi, perché risparmiate sul legno delle fasce, dai? Trovate uno strumento tutto laminato che però when a man empty kettle should be on his metal, and yet I'm torn apart just because I'm presuming that could be kind of human. If I only had a heart, I'd be tender, I'd be gentle and awfully sentimental regarding all my heart. I'd be friends with the sparrows and avoid the shoot arrows. If I only had a heart, teach me above a bussing. Facciamo solo minore settima qua, Picture me a balcony above a bossing slow, meglio, where I do the Romeo. I hear a beat, oh, questa è la stessa canzone con accordi sicuramente. Chicken, nice fried chicken, barbecue chicken, don't you send it down the line. Comunque è molto particolare questo do filato. Questo, ma sospendo il giudizio, credo che non sia neutro, sia molto particolare come aspetto. Ci sono queste corde molto aromatico, diciamo un po' attufate come suono. C'è il fatto che sto pure suonando due ukulele diversi, quindi. C'è la differenza enorme, sentite.
parte del lavoro dell'oculista è spendere parecchie ore sullo strumento, in modo che le corde le rovini, le devi cambiare e provi corde nuove. Quindi queste sono le corde. Questi sono gli spessori. Wood. Wound. No, wound. Wound è ferita. Questo è wound. Il verbo. Wind. Scrivo sempre la data dietro, così mi ricordo. Qui ci scrivo pure che adesso ci metto pure il modello delle corde.